Buongiorno, buongiorno, ore 13, come ogni giorno dopo il telegiornale. Per chi ha seguito il nostro telegiornale, sa che oggi, come ogni giovedì, è il giorno dedicato alla CGIL che risponde alle vostre domande, e oggi c'è un tema molto interessante, quindi come sempre carta e penna per segnarvi le risposte dei nostri esperti. Si parla di dichiarazione dei redditi, cosa si può detrarre, quindi una materia molto concreta per tutte le vostre domande. Come sempre c'è la possibilità di intervenire in diretta nel numero che vedete in sovraimpressione, e abbiamo anche la nostra pagina Facebook per chi vuole intervenire invece online, appunto sulla pagina Facebook, con delle domande in particolare. Allora, c'è questa campagna fiscale che è in corso e la dichiarazione dei redditi. Ne parliamo con Monica Giomo, direttore di Servizi Treviso SRL. Buongiorno, che torna a trovarci. Buongiorno. E con i responsabili fiscali di Servizi Treviso SRL, Giuliana Maffei, buongiorno, e Graziano Basso, buongiorno. E ben ritrovato. Allora, partiamo proprio da Monica Giomo, campagna fiscale in corso, tutte le novità. Allora, bene, noi siamo partiti chiaramente rispettando soprattutto un po'... le scadenze, ecco. Sì, infatti ricordiamo un pochino. Noi siamo partiti naturalmente sulla base, come sempre, delle indicazioni fornite dall'Agenzia Entrate, e il nostro intento oggi è proprio quello, dato anche dal fatto che Graziano e Giuliana, come puoi vedere, sono forniti di un fascicolo che non so se riescono a far vedere, un bel mattone, diciamo. Un bel mattone di quasi 400 pagine. 400 pagine. Siamo quasi a 400, e questo documento tutti lo possono trovare nel sito dell'Agenzia Entrate, quindi chiunque se lo può andare a consultare, a scaricare, certo, 400 a pagine, insomma, ecco, è un bel fascicolo c'è bisogno di un aiuto, per una lettura leggera, serale sicuramente. Cosa c'è contenuto qui dentro sostanzialmente? Ci sono delle indicazioni molto preziose per noi operatori chiaramente dei centri di assistenza fiscale, ma anche per gli utenti che in qualche maniera insomma si vogliono così sbizzarrire nel leggere qualche pagina, dove trovano delle indicazioni proprio molto precise e il più meticolose possibile, date appunto da un lavoro coordinato tra l'Agenzia Entrate e diciamo tutti coloro i quali fanno parte come noi della consulta dei CAF nazionale, e che supporta l'Agenzia proprio anche attraverso i quesiti con tutti i casi che sovente insomma nelle nostre giornate, nel quotidiano ci troviamo appunto di fronte, per precisare nella norma qual è il comportamento da adottare. Certo. Quindi è un documento veramente molto prezioso, e quindi Graziano e Giuliana oggi vogliono in qualche maniera, hanno cercato di individuare delle spese, come dicevi tu, di particolare interesse, precisando appunto a chi ci ascolta quali possono essere limiti e eventualmente insomma cose da non fare, se possibile anche prima della dichiarazione dei redditi, prima di sostenere soprattutto la spesa, che è sempre la cosa che ricordiamo frequentemente, soprattutto quando uno ristruttura casa. E guardo Graziano perché giustamente magari si aiuta, così come Giuliana, in questo argomento così delicato, le persone a non sbagliare. Quindi prima di sottoscrivere un atto che sia di compravendita piuttosto che un mutuo per ristrutturazione, costruzione, è bene passare presso una delle nostre sedi per venire a casa di tutte quelle informazioni utili, perché l'anno successivo poi tutte quelle spese che uno ha sostenuto possano essere portate in detrazione nella propria dichiarazione dei redditi. Certo. Quindi insomma è un lavoro meticoloso, ma sicuramente insomma che noi diamo chiaramente a tutti coloro i quali si vogliono appoggiare a noi, indistintamente, a prescindere insomma da chi sia iscritto o meno alla Confederazione, in questo caso alla CGIL. Ecco, prima di entrare proprio nel vivo delle domande, ce ne sono alcune anche specifiche, in attesa anche degli eventuali vostri interventi in diretta. Volevo chiedere di ricordare che oltre alla questione della dichiarazione dei redditi ci sono molti altri servizi importanti
che voi garantite. Certo, certo. Allora, i servizi che noi offriamo vanno chiaramente dalla dichiarazione dei redditi, sia il modello 730 e anche il modello redditi PF, così si chiama, ma per chi magari ci ascolta si ricorda del modello unico, si chiamava così fino a qualche anno fa. Ricordiamo un attimo le scadenze come promemoria. Certo. Il 730 lo si può presentare ai CAF fino al 23 di luglio, quindi vi potete rivolgere nelle nostre sedi chiamando sia il numero unico di prenotazione, lo ricordo magari così qualcuno se lo appunta sulla carta a casa, 0422 197 0011, oppure il modello chiaramente redditi PF, che ha un termine un pochino più lungo che va a ottobre. Ricordiamo però che i pagamenti in questo caso, mentre i 730 vanno i conguagli cosiddetti, ossia le somme che uno deve ricevere dallo Stato piuttosto che restituirle allo Stato e quindi pagare, vanno attraverso la busta paga, okay? Oppure attraverso l'agenzia, poi magari Graziano e Giuliana nel caso non ci sia il sostituto, insomma cose particolari. Diversamente il modello invece ex unico redditi PF va in autoliquidazione, quindi bisogna attraverso il modello F24 provvedere ai pagamenti. Questi pagamenti per le imposte ricordiamo 16 giugno, così come la prima rata di acconto i mutasi, il secondo invece il saldo di fatto viene versato entro il 16 dicembre. Tra i vari, in aggiunta a questo, tra i vari servizi che chiaramente noi eroghiamo a chi si rivolge a noi, ricordiamo il servizio successioni. Purtroppo quando viene a mancare qualcuno bisogna verificare se la condizione, e anche in fretta, soprattutto quando ci sono dei conti correnti magari certo, a volte da smobilizzare, il servizio dedicato ai lavoratori non subordinati, e quindi tutti coloro i quali hanno partita IVA, il servizio dedicato alle colfe badanti, e in aggiunta da gennaio di quest'anno abbiamo avviato anche il nuovo servizio dedicato all'amministratore di sostegno e una serie di attività di consulenze personalizzate proprio inerenti ad alcuni aspetti importanti, come accennavo prima, la ristrutturazione della casa o altro. Allora, vedo già una telefonata in diretta, allora vediamo se entriamo subito nel vivo della dichiarazione di redditi. Buongiorno, con chi parliamo? Sì, buongiorno. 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 Salve a lei, buongiorno. Parlo dalla provincia di Padova, mi chiamo Giovanni. Volevo chiedere direttamente ai sindacati se, siccome che il commercialista per anni si dice che l'affitto non può essere scaricato per detrarre. Lei paga un affitto, per cui vive in affitto? Noi viviamo in affitto, sì. Ok. Il commercialista dice che non si può scaricare, che non si può detrarre. È vero o non è vero? Perché alcuni colleghi di mia moglie dicono, non lo dicono ma lo fanno. Ma sono anni che si può ottenere una detrazione per quanto riguarda l'affitto. È una detrazione che dipende poi dalla tipologia di affitto che si va a pagare. Comunque la minima è da 150 euro di rimborso che si può avere a 300 euro a seconda dell'entità del suo reddito. Si può godere in dichiarazione dei redditi tranquillamente la detrazione per affitto. Non si può più godere da quest'anno la detrazione per gli affitti sociali, che era se lei risiede in una casa Atter e ha gli alloggi sociali per cui ha un affitto molto piccolo, non può più avere la detrazione perché è scaduto il termine normativo per cui godere della detrazione, ma in linea generale un affitto ordinario può tranquillamente ottenere una detrazione, tanto più che se ha anche affitti di altre tipologie poi la detrazione può essere maggiorata, per cui sicuramente sì, minimo 150 euro. A meno che non abbia un minimo 150 euro, ma sul totale dell'anno? Sì, non è che lei può prendere l'affitto, che ne so, paga 5.000 euro d'affitto, fa la detrazione del 19% su 5.000 euro. È un range fisso, sono 150 euro, 300 euro, che poi a seconda del reddito che lei ha, gli viene attribuito i 150, i 300 oppure nulla, perché sopra i 30.000 euro non ha diritto a nessun tipo di detrazione. È un aiuto che danno alle persone che hanno magari un solo reddito, sono monoreddito e hanno il contratto di affitto, per dare una mano alle persone che vivono in affitto. E tanto è vero che si può detrarre addirittura, così mi aggancio, anche l'affitto. Se lei avesse un figlio che studia all'università è fuori provincia, tranquillamente potrebbe detrarre anche lì una quota parte dell'affitto del figlio che è all'università fuori provincia. L'affitto è previsto qualcosa per l'affitto, dopo bisogna vedere se lei ne ha i requisiti.
Beh, sempre ovvio, perché ovviamente non abitando in casa dell'altro, perché è pieno di gente che non sono sicuramente io, che avrei bisogno, con 2 figli carichi a carico e con nessuno dei 2 che lavora e il sottoscritto è precario, siamo in queste condizioni, purtroppo anche per colpa vostra che siete sindacati. E volevo chiedere oltretutto anche un'altra cosa, per altre spese che si possono detrarre oltre l'affitto, essendo mia moglie ha un pezzo di terreno di cui è agricolo. Questo terreno non piantando più nulla, tenendolo come fermo, si può richiedere il contributo o no? No, beh, lo deve coltivare per ottenere un contributo, perché il contributo viene dato sulla base della coltivazione che viene effettuata sul fondo. Se lei lo lascia fermo, eventualmente potrebbe chiedere che venga declassato, mettiamo se è vigneto, può chiedere fare la variazione culturale e dire che diventi prato, in modo che il valore che va a dichiarare in dichiarazione di reddito è inferiore. Però il contributo, se lei vuole il contributo, deve coltivarlo e il contributo viene erogato sulla tipologia di cosa ci coltiva, della coltivazione effettuata. Sì, ma ho capito, ma scusi, se noi ci siamo fatti i calcoli, a noi non conviene assolutamente, avendo un ettaro, un campo a seminarlo con quello che costa seminare, pagare ci rimettiamo. Sì, non conviene neanche seminare per tirare contributo, assolutamente, è da mettersi le mani sui capelli. No, quello è un altro discorso. Quello è un altro discorso però, perché lei mi ha chiesto se ha diritto al contributo tenendolo fermo. Io le dico no. Sì, ma allora le detrazioni che ha la gente, che ha sti poveri bene, ti dico ma sei nato in giro o se hai o se a pupa? Perché per 150 euro o 300 euro alla fine non do neanche torto al commercialista, se è una roba vergognosa, detrarre l'IVA, almeno detrarre l'IVA. L'IVA non la paga sull'affitto. Voi sindacati cosa fate? Non chiedete mica al governo o siete i manegai tutti i colori? Non capisco, arrivederci, va. Arrivederci. C'è da rispondere un po'. Ma allora immagino che il signore che ha appena chiamato, sì, rispetto all'affermazione che ha fatto, che il sindacato non si adopera per le situazioni, ha fatto un riferimento agli alloggi sociali, io posso dire personalmente anche no, nel senso che comunque la CGIL in primis con il sindacato pensionati, ma comunque con tutti coloro i quali operano nell'organizzazione, quotidianamente lavorano sul tema della contrattazione sociale per cercare di andare a dialogare, ci vanno fisicamente presso i comuni ad esempio, presso le istituzioni, per cercare di ragionare su quelli che possono essere dei contributi piuttosto che comunque benefici a favore della cittadinanza. Dopo voglio dire, è chiaro che sì, un conto è cercare di prodigarsi per portare a casa qualcosa, siccome le parti però sono 2, giustamente a volte ci si trova anche di fronte a magari istituzioni o agli stessi comuni che per situazioni di bilancio o per altre problematiche, voglio dire, che sono indipendenti da noi, non possiamo portare a casa il risultato che comunque ci prodighiamo, voglio dire, per portare a casa. Comunque per rispondere, insomma, prima cosa, si può chiedere la detrazione dell'affitto. Scusa, mentre parlava del terreno, coltivazione, se la moglie è imprenditore agricolo non lo può detrarre, perché può detrarlo solo chi paga IRPEF. Se è imprenditore agricolo la signora non è soggetta a IRPEF e non se lo può detrarre, perché verso la fine forse la moglie è imprenditore agricolo. Comunque il terreno eventualmente, se non è questo il caso, lo può detrarre, però deve essere coltivato, deve essere se un lavoratore attivo, dipendente o un pensionato, certo, può detrarselo. Se è un imprenditore che ha una situazione particolare, come potrebbe essere la signora, se no di prassi il 99% sì, e peraltro sull'affitto non paga l'IVA, quindi non può detrarre l'IVA. Nel caso, sto riassumendo quello che aveva chiesto, le varie cose che aveva detto. Pubblicità allora, poi torniamo subito.
Rieccoci in diretta, ore 13, stiamo parlando di dichiarazione dei redditi. Allora, entriamo nell'argomento proprio specifico e parliamo delle spese sanitarie, okay, che è una cosa che, insomma, che interessa molto. Cosa si può detrarre? Ricordiamo. Certo, purtroppo quello riguarda un po' tutti, perché il fondi raffa qualcosina va dentro. Naturalmente le spese sanitarie per antonomasia può essere il ticket oppure la prestazione data dal dentista, magari avere l'accortezza che quando si riceve una fattura controllare che ci sia scritto, ci siano i propri dati corretti, magari il codice fiscale, il proprio nome e cognome, o magari anche la prestazione erogata che non sia cure, perché per esempio se vado dal dentista dovrebbe scrivere cure odontoiatriche oppure fare la specifica delle spese, cioè delle prestazioni che è erogato, perché se no la dicitura è troppo generica e quando viene all'atto della dichiarazione dei redditi rimandiamo la persona dal dentista a far integrare la fattura perché non la possiamo accettare. Poi per le spese sanitarie gli scontrini della farmacia, gli scontrini della farmacia sono la nostra croce delizia perché giustamente sono fatti su carta chimica, sono altamente degradabili e di conseguenza molto spesso sarebbe consigliabile fare la fotocopia prima che diventino illeggibili, al fine anche poi di conservare la documentazione per gli eventuali controlli dell'Agenzia Entrate, ma anche perché tante volte vengono consegnati con un inchiostro molto esile, perché magari si è a fine cartuccia per X motivi, un po' perché si sono tenuti in portafoglio e poi sono stati riposti alla luce, magari si sono scoloriti e dopo è difficile poi estrapolare i valori che ci sono iscritti e in sede di controllo l'Agenzia delle Entrate vuole delle certezze, non possiamo neanche ritoccarli con la penna perché è un documento fiscale. Purtroppo abbiamo visto anche quello, abbiamo dovuto scartare perché essendo documenti fiscali non si possono pasticciare questi documenti, per cui conservarli adeguatamente e magari anche fare in modo che non si danneggino col tempo. Poi sempre con le spese sanitarie abbiamo tutte quelle che possono essere prestazioni che vengono erogate da qualsiasi tipo di medico e queste poi molto spesso, come spesso accade, soprattutto se sono lavoratori dipendenti, abbiamo dei contributi che versiamo all'interno tramite il nostro datore di lavoro e sono dei fondi e delle casse che ci assicurano dei rimborsi. E anche in questo caso... Ecco, in questo caso gli enti o le casse che possono essere, che rimborsano per esempio le spese sanitarie, in questo caso si può portare a detrazione anche questo tipo di spese? Si possono portare in detrazione, tenendo presente che se io ho presentato, che ne so, un ticket di 50 euro, l'azienda, il fondo mi ha rimborsato 50 euro, sicuramente non potrò portarlo in detrazione perché non mi è rimasto a carico nulla, perché il principio è che rimanga sempre a carico di qualcuno qualcosa. Perché effettivamente la spesa non è più sostenuta da me in quel caso, ma se a fronte di una spesa, che ne so, di 150 euro di una visita specialistica me ne rimborsa 75, i 75 rimanenti posso continuare posso portarmi in detrazione perché effettivamente sono rimasti a mio carico. In questo caso avrò il 19% di detrazione sui 75 euro, non ho nessun problema. Naturalmente sarà mia premura, prima di andare a fare la dichiarazione dei redditi, ovvero venire presso i nostri uffici, scaricarmi dal sito del fondo al quale ho fatto l'invio telematico oppure ho mandato via la raccomandata, la distinta di tutto ciò che mi è stato rimborsato in corso d'anno. Poi ci sono 2 o 3 modalità, perché se chiedo rimborso a fine anno di cose dell'anno scorso, magari il rimborso mi viene erogato quest'anno, per cui devo capire se mi hanno già erogato il rimborso adesso potrò mettere dentro la differenza perché sono certo di quanto mi è stato rimborsato, ma se il rimborso mettiamo me lo danno a giugno, che ancora ho già presentato la dichiarazione dei redditi, metterò la spesa interamente, dopo dovrò porre a tassazione l'anno prossimo quota parte che mi è stata rimborsata. Ci sono delle piccoli accorgimenti, però far sempre presente che ci sono i fondi in questo caso. Vediamo un attimo la telefonata in diretta e poi torniamo a parlare delle spese sanitarie, magari è proprio l'argomento che chiede il nostro telespettatore oppure no. Chi è in diretta? Buongiorno. Buongiorno, parlo da Padova e vi ringrazio per l'argomento. Io Grazie a vorrei lei. una risposta esaustiva a quello che chiedo e poi vi dico del ticket che ho in mano di stamattina in farmacia. Allora, quando noi prendiamo la pensione, anche di reversibilità, ti dicono sempre vai ai sindacati vedere se è giusta perché magari ci può essere qualcosa che magari ti danno in più. Allora io chiedo, se l'INPS fa i conti per darci la pensione, il sindacato
Che parametri ha per contestare l'INPS e su quali basi noi a chi dobbiamo credere? All'INPS, oppure ai sindacati? Noi che garanzie abbiamo come persone? Prima cosa. Seconda cosa, io ho davanti il biglietto della farmacia stamattina. Le medicine salvavita una volta erano gratuite perché si ha la patologia. Adesso prima 1 euro, 1,50 euro, 2 euro, adesso 3,17 euro alla scatoletta. Ci sono 20 pastiglie, neanche un mese. Quindi 6,34 euro di 2 scatolette che ti durano 1 mese e mezzo diventa tanto, perché diciamo 6,34 in euro, 12.000 lire in lire se vogliamo parlare. Allora mi chiedo, per i pensionati che non state a dire l'ISEE perché allora non mangi, se hai un momentino che superi i 10 euro allora sei ricca, puoi spendere. Poi tutti gli integratori che danno per non adoperare tutte queste medicine sono costosissimi. Io mi chiedo sembra che non cresca niente, ma cresce tutto. Allora vorrei la risposta prima di tutto per le pensioni. È giusta la pensione del sindacato? Si fa lui i conti sui nostri contributi o se li fa l'INPS e dopo troviamo che la televisione è piena di sbagli? Vorrei una risposta esaustiva. Grazie e buongiorno. Grazie signora, chi può rispondere? Beh, allora, rispondo per quello che so, premetto, perché le pensioni non le seguo io, seguo il lato fiscale. Come potete vedere ce n'è tanto da sapere, ma questo è un semplice aggiornamento. Per quanto riguarda le pensioni in linea di massima, è vero, l'INPS le eroga, ma l'ente preposto ai controlli è sempre stato il patronato o il sindacato, perché utilizzando i medesimi parametri può essere che il conteggio difetti di qualcosa o non venga erroneamente preso in considerazione qualcosa, per cui è bene fare questo tipo di verifica e la garanzia è data dal fatto che ci si rivolga a un sindacato, perché il sindacato per antonomasia è la tutela del lavoratore e del pensionato oppure del professionista qualora ci sia la sua qualifica professionale. Questo. Poi convengo con la signora che ci sono integratori che possono costare, ci sono i farmaci che possono costare. Provi a vedere magari se dei farmaci che prende lei, il suo medico è a conoscenza che magari qualche altro tipo, col medesimo principio attivo, magari è gratuito, viene passato, perché di solito ci sono problemi di brevetti su queste cose, per cui atti a poter dare una risposta presumo che sia Federfarma a sto punto, assieme a quello che possono essere le disposizioni della Regione per quanto riguarda le esenzioni ticket per patologia o meno. Poi, per quanto riguarda invece dal punto di vista fiscale, quest'anno, con questa circolare qui, hanno dato la possibilità, finalmente, io dico, di poter detrarre una cosa che non è mai stata presa in considerazione, gli alimenti ai fini medici speciali, che sono quegli alimenti che sono anch'essi salvavita, che servono alle persone perché per seguito di patologie particolari, intolleranze, allergie e quant'altro, non possono normalmente alimentarsi. Qualche passetto lo sta facendo l'Agenzia delle Entrate, però sappiamo che la coperta è corta, se tiri di qua devi mollare di là, per cui qualcosina ogni tanto arriva. Questa è la novità di quest'anno? Sì. Si possono detrarre praticamente gli alimenti, escluso il latte dei lattanti, perché effettivamente il latte dei lattanti in linea di massima si può prendere il latte in polvere perché magari la mamma non ha latte, mentre quello che tutto può essere i pasti iperproteici per le persone debilitate, tutto quello che può essere dato a integrazione magari dei pazienti oncologici o quant'altro, che vengono registrati in un apposito registro che viene aggiornato ogni mese ed è disponibile sul sito del Ministero della Salute, il registro A1,
sono tutti quegli alimenti che possono essere portati in detrazione con la Parliamo di dichiarazione alimenti dei che si redditi. possono comprare dappertutto? Si possono comprare dappertutto. Per esempio gli alimenti per i celiaci? No, alimento per i celiaci non è ancora, hanno degli altri riconoscimenti perché gli danno dei tesserini per poter utilizzare, e hanno già delle agevolazioni, li hanno momentaneamente esclusi sempre perché la coperta è corta, perché c'erano sempre gli altri pazienti che magari non avevano neanche quello. Certo. E di conseguenza per il momento hanno attestato questo per 2 anni, dopo vediamo che come al solito magari in Italia dopo si reitera nel tempo, fanno le prove per il bilancio per vedere se ci stanno dentro con le competenze di bilancio. Però questa è una cosa molto importante, per esempio se qualcuno ha, che ne so, il GEC che serve per le persone che sono intubate, che una volta non si poteva detrarre, gli alimenti fluidi, iperproteici per poter alimentare queste persone, insomma, e rientrano in questo elenco, sappiano che bastano che vadano dal rivenditore e si facciano attestare che questo è un farmaco, anzi che è un alimento rientrante nel registro A1 del Ministero della Salute, lo allegano alla fattura, l'importante è che abbia codice fiscale e quant'altro, e può portarlo in detrazione nella dichiarazione dei redditi. È un aiuto perché quello purtroppo sono spese molto ingenti e fino all'anno scorso non sono detraibili. Gli integratori di cui parlava la signora poi non sono detraibili in quanto non hanno non sono né farmaci né dispositivi medici e neanche alimenti salvavita. Di conseguenza per il momento l'integratore non va dentro. Ne parliamo fra poco dei dispositivi medici, dopo la pubblicità. Rieccoci, CGIL risponde, risposte importanti perché la dichiarazione dei redditi è in corso, sì, insomma, è di questo periodo. Allora, stiamo parlando di spese sanitarie detraibili, ma adesso vedremo anche qualcos'altro, però rimaniamo sul tema sanitario. Allora, volevo chiedere a Giuliana Maffei per quanto riguarda le spese sanitarie per persone con disabilità, se ci sono novità. Allora, le spese sanitarie per soggetti disabili sono come si dice, un argomento vasto per quel che riguarda la dichiarazione dei redditi e le detrazioni fiscali. Diciamo che con la nuova circolare di cui parlava prima Monica, che come il famoso mattone di cui stiamo parlando. Questa piccolissima circolare pubblicata il 27 aprile, che noi abbiamo già iniziato la dichiarazione dei redditi, ci sono alcune novità proprio nello specifico per quel che riguarda i soggetti portatori di handicap, i disabili. Diciamo che la novità grossa che viene introdotta è relativa all'acquisto degli autoveicoli per i soggetti disabili. E qua è una cosa molto importante, perché anche se la legge a cui fanno riferimento, allora praticamente i soggetti portatori di handicap possono usufruire di una detrazione importante fino a pari al 19% su un tetto massimo di 18.075-76 euro per l'acquisto dell'auto. Okay? E fino adesso non erano entrati molto in merito su come doveva essere la certificazione relativa all'handicap per poter usufruire di questa detrazione. C'erano delle tabelle che comunque quest'anno nello specifico vengono riportate nella circolare a pagina 56, dove in base al tipo di invalidità si può usufruire o meno di quest'auto. Ad esempio, faccio l'esempio proprio, prendo a riferimento la tabella che abbiamo nella circolare perché è interessante. Per i portatori di handicap con impedite o ridotte capacità motorie si può usufruire della detrazione se vi è l'adattamento del veicolo. Okay? Ci deve essere logicamente il verbale della commissione medica, la 104 piuttosto che commissioni equivalenti, solo che la novità che viene introdotta quest'anno è relativa al fatto che nella certificazione di invalidità deve essere riportata come si dice, deve essere riportato il fatto che si ha diritto a questa detrazione. Okay? È una novità che è stata introdotta con la legge, articolo 4 della legge del 2012, che è entrata in vigore nel 2014, quindi secondo quanto dice l'Agenzia delle Entrate, questa è tutta la novità, quello in giallo sono tutte le novità introdotte dall'Agenzia delle Entrate in merito all'acquisto dell'auto, il dono della sintesi. Quindi, secondo l'Agenzia delle Entrate, e quindi noi dovremo adeguarci e di conseguenza anche chi vuole usufruire di queste detrazioni, dice ok, tu hai
hai diritto ad usufruire alla detrazione per l'acquisto dell'auto, quindi su questi 18.000 che sono tanti soldi, 19%, se nella certificazione relativa all'invalidità, la legge del 2012, ma è entrata in vigore nel 2014, viene riportato che hai diritto, sono 2 requisiti che devono essere riportati, a parte, come si dice, la specifica dell'invalidità, che poi in seguito a tutto il discorso della privacy c'è una certificazione con gli omissis, quindi non ci deve essere riportata la patologia, e una certificazione dove viene specificata l'invalidità. In tutte e 2 queste certificazioni, come si dice, rilasciate dopo il 2014, ci deve essere scritto che si ha diritto al cartellino per il parcheggio in quanto disabili e si ha diritto ad usufruire della detrazione fiscale per l'acquisto dell'auto disabile. Questo è necessario, vero? Altrimenti non si ha la detrazione. Già stamattina un collega mi ha chiamato e abbiamo il primo caso in cui non è specificato questo. E quindi non c'è la possibilità. Per il momento l'Agenzia delle Entrate dice di rimandarli in commissione, comunque c'è un ufficio preposto e far fare la modifica della certificazione. C'è un periodo di tolleranza, insomma, però diventa una cosa pesante. Per queste sviste. Telefonata in diretta, poi torniamo a parlare di questo. Telefonata, buongiorno, chi c'è in linea? Buongiorno, sono Marilena dalla provincia di Treviso. Buongiorno Marilena. È una domanda da fare. Ho appena fatto il 730 e indossando sempre praticamente per necessità, al fronte anche di un certificato medico, le calze sanitarie, quest'anno non mi sono state detratte perché non avevo inserito nella 730 il classico bigliettino che mettono dentro la confezione, mentre per un altro presidio medico-chirurgico mi è stato scaricato, appunto perché io come promemoria mi sono tenuta questo tagliandino. Gli altri anni me l'hanno sempre scaricate. La mia domanda è: come mai quest'anno, che era come tutti gli altri anni che l'ho presentata, non mi sono state rimborsate? Non rimborsate, scaricate? Allora, per quanto riguarda la detraibilità dei dispositivi medici, ci sono 3 passaggi da prendere in considerazione. Allora, innanzitutto nello scontrino deve essere scritto che è un dispositivo medico CE, ma questo non assolve a tutti gli adempimenti, nel senso che se è la farmacia quando emette lo scontrino praticamente deve dire se è uno scontrino tipo siringhe, aghi e tot che è ricompreso in un elenco ministeriale per il quale è sufficiente che sia indicato dispositivo medico CE, e se è uno di questi beni che viene commercializzato è sufficiente che nello scontrino sia scritto dispositivo medico CE. Se la spesa sanitaria, se lo scontrino per il dispositivo è relativo a un bene che è al di fuori di questo elenco, è necessario che ci sia scritto dispositivo medico CE e poi ci sia anche la circolare ministeriale, la circolare di riferimento della normativa europea, che può essere la 9342 CE, la 9385 CE, la 9879 CE, e sono scritte con evidenza sullo scontrino. Qualora lo scontrino sia deficitario, è ammesso che allo scontrino si integri il talloncino della scatola di riferimento. Molto probabilmente questo scontrino aveva scritto magari solo dispositivo medico, anche il solo fatto che mancasse il CE fa sì che il prodotto sia indetraibile, ed è molto particolare. L'Agenzia delle Entrate con questa circolare ha anche aperto un pochettino quelle che sono le disposizioni, perché senza avere tutto quello che è la normativa e quant'altro, ha ammesso che le farmacie possono scrivere anche la sigla AD, che riassume dispositivo medico CE con la relativa normativa, per cui in quel caso possiamo detrarlo da adesso, oppure PI qualora si corrisponda ad una protesi. Però l'importanza è se il dispositivo medico in questione era all'interno dell'elenco ministeriale o all'esterno, perché se è torno a dire, un ago, una siringa, il bendaggi, i cerotti, che sono quelli di normale uso-consumo che sono in questo elenco, è sufficiente dispositivo medico CE. Qualora siano al di fuori di questo elenco, quel dispositivo medico deve avere determinati requisiti, che è la normativa di riferimento, oltre al fatto che sia dispositivo medico CE. E il CE non è il CE della scatoletta, perché tutto ciò che viene commercializzato deve essere CE,
perché anche questa penna deve essere CE, le sedie devono essere CE, per cui non è quello, è la normativa di riferimento che lo fa ricondurre a quelli che sono i dispositivi medici propri, per cui ci sono queste 3 normative che avevo citato. Eventualmente si può vedere, perché sempre con questa circolare hanno sempre aperto la loro veduta e hanno ammesso e hanno permesso soprattutto che si vada nell'elenco dei dispositivi medici nazionali, si stampa con il nome del dispositivo la corrispettiva classe di merito e si allega allo scontrino e si può portare in detrazione. Quindi il caso della signora è risolvibile? Dipende, questa cosa per esempio nei nostri uffici la fanno già, la fanno sicuramente e di conseguenza molto probabilmente non avevano gli elementi per poterlo ricondurre a quello che era la detraibilità, anche perché viene contestata questa cosa e gli scontrini, anche se sono da 10 euro, vengono contestati dall'Agenzia delle Entrate perché fanno questo tipo di controlli. Perché questo qui sono i controlli sia per il CAF che per l'Agenzia, per cui l'Agenzia delle Entrate fa i controlli sul contribuente e al CAF sulla base di questo che è scritto a 4 mani tra i CAF e l'Agenzia delle Entrate, che per fortuna c'è. Diciamo che rimanendo in tema sono molto fiscali. Allora, torniamo a parlare delle spese mediche detraibili per le persone con disabili. Abbiamo parlato dei veicoli, ci sono altre spese detraibili? Sì, ci sono molte spese detraibili per quel che riguarda i disabili e poi le spese si possono sia considerare detraibili che deducibili. Diciamo che la convenienza, è brutto detto così, per un soggetto disabile è quello che molte spese può portarla in deduzione. La differenza fra detraibile e deducibile è notevole, perché detraibile è il 19%, deducibile va in base all'aliquota. Se io ho un'aliquota del 27-33 avrò una riduzione maggiore, quindi. Le spese deducibili di cui può usufruire un soggetto disabile sono gli scontrini medici, li può detrarre come deducibili, le spese mediche di assistenza tipo l'infermiera, il fisioterapista, musicoterapia, ipoterapia, tutte quelle spese che sono collegate al mondo della disabilità. Invece quelle specifiche come il dentista lo può portare in detrazione normalmente al 19%. Poi il soggetto disabile ad esempio può usufruire, ecco un'apertura che invece ha avuto quest'anno l'Agenzia delle Entrate, che mi viene in mente adesso che ne stiamo parlando, mentre fino allo scorso anno non si era mai espresso in merito, ad esempio per fare una rampa sollevatrice per disabili era necessario avere un soggetto disabile in famiglia, ok? Da quest'anno invece l'Agenzia delle Entrate si è espressa in merito che se un soggetto vuole fare una rampa sollevatrice e ad esempio ho un mio amico che mi viene a trovare, io voglio fare questa rampa affinché il mio amico venga a trovarmi senza problemi, o mio cugino, io posso detrarmi la rampa sollevatrice pur non avendo soggetti disabili. Questo è molto importante. Sì, interessante, perché ci è successo in diversi casi. Volevo ricordare proprio in merito all'aiuto che magari noi possiamo dare alle persone che si trovano in una situazione, può essere di disabilità ma anche non per forza di cose di disabilità. Mi viene in mente di ricordare il caso della bambina con quella particolare patologia che la mamma si era rivolta a noi chiaramente per fare la dichiarazione dei redditi e i colleghi in prima battuta, a fronte di questa spesa, ma i colleghi magari lo spiegano meglio, era stata scartata questa spesa perché, come le stavano spiegando appunto Graziano e Giuliana, questa spesa non aveva tutti i requisiti per poter essere portata in detrazione in dichiarazione. Però il nostro impegno è stato quello, attraverso una richiesta fatta insomma all'Agenzia Entrate per iscritto, di sottoporre questo particolare caso che trovavamo noi stessi ingiusto, perché a volte la norma, come dicono i colleghi giustamente, là in quelle pagine c'è un po' la Bibbia e ben venga, come dice Graziano, che sia scritto da parte dell'Agenzia come ci dobbiamo comportare, però a volte in alcune situazioni, te lo posso assicurare, insomma sì, l'interpretazione è un po' a rischio e a volte va anche contro onestamente quello che è un po' anche l'interesse dei cittadini, quindi il nostro lavoro è stato anche quello di far riconoscere e la mamma, l'amministrazione finanziaria nei confronti, ovvero allargare questo tipo di agevolazione anche ad altre persone che pariteticamente avevano lo stesso problema, era solamente che nella norma avevano scritto una patologia
e basta, era rivolto solo a quella specifica patologia, e invece c'è stata l'estensione a tutti quelli che erano similari. Poi in aiuto c'è venuta la Regione Veneto, perché aveva fatto con un consiglio regionale, aveva approvato l'equiparazione, quello è stato addirittura l'asso piglia tutto, perché se è già stato riconosciuto dalla Regione, l'amministrazione finanziaria non poteva più dire niente, e di conseguenza... È un po' per rimarcare... Ma queste sono le cose sotto è il background durante tutto l'anno. È un po' per rimarcare giustamente quello che spiegavo anche al signor Giovanni, che ha chiamato poco fa, appunto, di quello che è l'impegno che comunque, facendo anche noi parte della struttura della CGIL, del sindacato come servizio CAF, facciamo tutti i giorni nel miglior modo possibile. Abbiamo una telefonata in diretta, buongiorno. Pronto, buongiorno, volevo solo un'informazione da voi. Siccome che mi gestisce mio marito che è invalido, la invalidità perché invalidità non ce l'ha, accompagnatoria, se assieme con invalidità oppure diversa, non lo so, chiedo, perché mi è stato detto che una mamma aveva invalidità più accompagnatoria e non so mica io gestisco in casa perché gestisco me. E volevo solo che un'informazione da voi. Ma ce l'ha la e anche da fisioterapista, che ho sentito che ha parlato del fisioterapista, perché avrei bisogno anche di quello. Cosa devo fare? Dove devo rivolgermi? Grazie. Sì, potete rispondere. Grazie a lei, signora. Allora, per quanto riguarda l'invalidità è una cosa, perché è il riconoscimento praticamente dell'handicap, il passivo della disabilità. L'accompagnatoria invece è l'aiuto economico che viene dato per poter aiutare la persona a vivere decorosamente, viste le esigenze che ha, perché ha delle esigenze maggiori rispetto a un'altra persona. E questo riconoscimento deve essere fatta un'apposita domanda può tranquillamente rivolgersi al nostro patronato INCA, che è il patronato della CGIL, che valuterà il caso assieme all'eventuale 104 che lei sicuramente avrà, per vedere se ci sono anche i requisiti, perché oltretutto ci sono dei requisiti personali, ma ci sono anche dei requisiti economici per potersi vedere riconosciuta la pensione accompagnatoria. Eventualmente, qualora l'INPS dovesse bocciare la domanda, è possibile anche fare il cosiddetto ricorso, perché 99 su 100 purtroppo c'è questa cosa che bisogna fare un doppio passaggio, però anche quello è d'aiuto. Poi mi viene in mente che se lei accudisce una persona con disabilità, e qua Giuliana mi verrà in soccorso, che con l'ISE può avere anche l'impegnativa di cura domiciliare, che è un aiuto ancora in più dalla Regione, l'assegno di cura domiciliare, che è l'assegno che può essere erogato sulla base sempre della sua situazione reddituale e patrimoniale tramite l'ISE, che viene erogato dalla Regione Veneto, che le può essere di grande aiuto perché lei è a casa che accudisce un suo caro. Oltre a questo, per quanto riguarda invece il masso fisioterapista, glielo dico col cuore perché noi abbiamo una battaglia aperta da anni, che però per fortuna su questa circolare l'Agenzia delle Entrate l'ha messo finalmente nero su bianco, così abbiamo finito di avere lettere da avvocati che ci citavano che eravamo troppo restrittivi, per cui se lei si rivolge a un masso fisioterapista deve rivolgersi a un masso fisioterapista o che ha avuto il diploma prima del 17/3/99, che è la data entro cui praticamente veniva riconosciuta la figura sanitaria, se no deve prendersi un fisioterapista o un'altra figura professionale sanitaria. Eventualmente, se dovesse aver bisogno, siamo a disposizione presso i nostri uffici, gli possiamo dare anche la tabella con le figure professionali per essere d'aiuto, anche per darle quell'assistenza specifica eventualmente di cui può aver bisogno, e di conseguenza venirle incontro. Però viverla così è una cosa che rimane nell'aria. Se vuole fa un passaggio tranquillamente ai nostri uffici, le diamo un'indicazione generale, così se possiamo le diamo anche una mano e valutiamo anche come deve essere gestito il tutto, perché ci sarà sicuramente anche la situazione reddituale da gestire in seguito e vedere come fare e come adempiere poi ai pagamenti delle spese per ottenere il massimo risultato col minimo sforzo. Allora, pubblicità, poi torniamo.
Ore 13, rieccoci, ultima parte, stiamo parlando di cosa si può detrarre per la dichiarazione dei redditi. Per esempio, un'altra cosa interessante, le erogazioni liberali. Intanto specifichiamo cosa sono le erogazioni liberali, che non tutti lo sanno, e se sono detraibili o deducibili. Liberali, la parola così è difficile, ma sono semplicissime, sono le cosiddette donazioni. Perché io faccio una donazione, soprattutto gli anziani hanno passione e ne hanno ce n'è di tutti i tipi, di tutti i tipi, che sarebbero le cosiddette anche onlus. Okay? Benissimo. E possono essere anche queste sia detraibili che deducibili, quindi abbiamo detto 19% fisso, deducibile è sempre più conveniente, e sì, sono assolutamente detraibili, si possono portare in detrazione di dichiarazione dei redditi sempre se rispettano i soliti requisiti. Il documento deve riportare logicamente i dati del soggetto, perché ad esempio sulle spese mediche forse una cosa importante che non abbiamo detto è che per alcune tipologie di spese si possono essere detratte anche per i familiari a carico, diciamo il 99% delle spese. Per quel che riguarda le erogazioni liberali invece la donazione posso detrarla solo io che la faccio. Diciamo. È importante perché a volte si fanno anche, ad esempio ci sono le erogazioni liberali anche ai partiti politici, che a volte si vedono migliaia, anche decine di migliaia di euro di erogazioni, magari le fanno marito e moglie, la moglie non ha reddito perché è a carico fiscale del marito e mettiamo sui 10.000 euro, 5.000 se li possono portare in detrazione e deduzione, gli altri 5.000 no. La novità di quest'anno è che mentre fino allo scorso anno non è che si potesse fare quel che si voleva, ma diciamo che l'Agenzia delle Entrate era un po' più elastica, quest'anno a partire dall'annualità 2017 è obbligatorio per potersele portare in detrazione che ci sia specificata la liberalità. Ci deve essere scritto erogazione liberale, donazione, cioè non può essere specificato. Deve essere specificato perché se no non si può. Sembra una stupidaggine ma non lo è, perché se ne vedono talmente tante che possono essere 5-10 euro, può essere Teleton, Radio Maria, cioè non voglio fare nomi così, ma ce ne sono tante, per cui ci arrivano persone con dei pacchetti quindi c'è bisogno di chiarezza, insomma. Deve essere chiaro la causale deve essere chiara, la liberalità. Telefono, buongiorno, con chi siamo in linea? Buongiorno, sono Nicolai da Jesolo. Buongiorno. Buongiorno, senta, io volevo chiedere un'informazione sul 730 per compilato dell'Agenzia delle Entrate. A mia moglie quest'anno non è stato messo la detrazione per lavoro dipendente. Non capisco perché, visto perché ogni anno è stato messo. Non l'è stato e posso aggiungerla, come sui 2 CUD del lavoro dipendente c'è la detrazione per lavoro dipendente. Devo metterla io? Allora, aggiungerla io nel precompilato come? Allora, il discorso è magari perché sua moglie quest'anno ha cambiato, l'anno scorso ha cambiato lavoro? O ha due posizioni, no. Ha due posizioni di lavoro diverse? Ha due posizioni. L'Agenzia delle Entrate non gliele mette perché dovrebbe lei verificare se i giorni si sovrappongono o meno. Se poi sono 3,65, scrive lei 3,65 le danno le detrazioni, ma li deve aggiungere lei, perché in presenza di 2 CUD di solito l'Agenzia non li mette, perché c'è da fare la verifica sui periodi di riferimento. No, però anche l'anno scorso i 2 CUD c'erano. Ma là molto probabilmente erano 2 Q che erano concomitanti, molto probabilmente c'è qualcosa che non è andato a buon fine con l'invio delle 2 comunicazioni e di conseguenza l'Agenzia delle Entrate a prescindere non le rimette, gli dice guarda la certificazione che hai in mano e dopo va a integrare. Va bene. Ringrazio, molto gentile. Grazie al nostro telespettatore di Jesolo. Volevo chiedere se ci sono novità per quanto riguarda gli asili nido, per esempio. Gli asili nido, sì, la novità importante per quest'anno è che dallo scorso anno l'INPS dà un contributo di 1.000 euro per proprio gli asili nido. Le mamme che hanno il figlio che va all'asilo nido possono chiedere questo tipo di contributo all'INPS e di conseguenza non è possibile portare in detrazione i 632 euro che dà la possibilità all'Agenzia delle Entrate di detrarsi, dice ok ho questo o quello,
Per cui questa è la novità importante, non ci sono grosse novità. L'unica differenza, sempre parlando di fiscalmente a carico, a differenza degli altri oneri, gli asili nido, la spesa per l'asilo nido può essere portata in detrazione solo da parte del papà e della mamma. Invece ad esempio se io ho un nipote fiscalmente a carico, che sono la nonna, e sostengo delle spese mediche, posso portarmi in detrazione la spesa medica, invece l'asilo possono portarselo in detrazione solo i genitori. Sembra una stupidaggine, ma anche qua abbiamo avuto casi di nonni che saranno sostenuti la spesa perché i genitori all'estero o perché mancavano, ma non possono portarsela in detrazione. La normativa dice i genitori. Sì, i genitori, è l'unico caso dove specifica i genitori. Avete capito bene, insomma, bisogna capire bene i paletti, e per far questo è necessario, se avete qualche dubbio, rivolgervi alla CGIL. Siamo davvero in chiusura, volevo solo che ricordaste che nei vostri uffici sono a disposizione i modelli dell'ISEE, sì, che sono molto importanti. Sì, certo, ricordiamo appunto che tra i vari servizi, non l'ho citato, tra quelli appunto iniziali, c'è l'ISEE, che è un servizio gratuito che noi offriamo quotidianamente 12 mesi all'anno proprio per ottenere dei benefici, degli sconti che possono andare dalla bolletta del gas, della luce, dei rifiuti, sempre tramite a quel lavoro che tutti i giorni la CGIL fa verso appunto gli enti, le istituzioni, vedi Savno, Ascotri, degli accordi che vengono promossi e sottoscritti per portare a casa diciamo, qualcosa per i cittadini indistintamente. Quindi il nostro impegno, come lo ricordiamo ogni volta, è quello di, quando una persona si rivolge in una delle nostre sedi per fare l'ISEE, di valutato il valore ISEE, ricordare quelli che possono essere, se non è a conoscenza, tutti i vari bonus di cui può usufruire, perché chiaramente la conoscenza è la prima cosa per portare a casa anche qualche soldino in più, e magari questa a volte manca, perché magari anche i comuni stessi, insomma, uno va dall'assistente sociale perché ha un caso, ma non è detto che per forza di cose bisogna essere in una condizione un po' disagiata. Anche altre persone, insomma, rispetto alla loro posizione possono tranquillamente usufruire di sconti e agevolazioni. Quindi noi siamo qui tutta la settimana. L'importante insomma è che se avete dei dubbi è meglio togliersi il dubbio. Volentieri, o rivolgendovi a loro oppure seguendo anche la nostra trasmissione. Allora ringrazio Monica Giomo, ringrazio Giuliana Maffei e Graziano Basso, e come sempre riescono a farci entrare in questo mondo che non è sempre semplice da capire, soprattutto con chi ha a che fare con queste cose, insomma, quando c'è da doverle certificare. Grazie ai nostri ospiti. Allora con la CGIL noi ci vediamo giovedì prossimo come sempre con ore 13 domani. Arrivederci.